Musica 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 Benvenuta, lei deve prendere il bambino, deve prendere il bambino Ci sono i bagni aperti Andiamo a vedere No, ma quando li apriamo? Sono bene per i handicappati Sono bene per i bambini E poi c'è anche per i bambini Ci mettiamo due dipendenti di ama A fare la custodia In ultima parola, non mollare Ma ce li perdi Vai avanti, vai avanti Musica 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 I Pagliare Pagliare Pagliare